preghiera per il buon umore signore donami una buona digestione e anche qualcosa da digerire donami la salute del corpo e il buon umore necessario per mantenerla donami signore un'anima semplice che sappia far tesoro di tutto ciò che è buono e non si spaventi alla vista del male ma piuttosto trovi sempre il modo di rimettere le cose a posto dammi un'anima che non conosca la noia i brontolamenti i sospiri i lamenti e non permettere che mi cruci eccessivamente per quella cosa troppo ingombrante che si chiama io dammi signore il senso del buon umore concedimi la grazia di comprendere uno scherzo per scoprire nella vita un po di gioia per farne parte anche agli altri amen tommaso moro ciao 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 ciao